1922 में टोक्यो, जापान में एक छोटी सी मैकेनिकल वर्कशॉप में एक 15 वर्षीय लड़का अपने पहले दिन के काम पर पहुंचा। वर्कशॉप के मालिक, जो सोच रहे थे कि क्या वह इस प्रकार के काम के लिए तैयार है, ने उसे वर्कशॉप की सफाई और अपने बेटे की देखभाल करने का काम दिया, बजाय गाड़ियों की मरम्मत करने के। उस समय कोई भी उसके बारे में ज्यादा नहीं सोचता था, न ही उन्हें परवाह थी, लेकिन यह सिर्फ इसलिए था क्योंकि उन्हें कोई विचार नहीं था कि यह लड़का कुछ दशकों बाद किसमें बदल जाएगा। और यह लड़का, सोइचिरो होंडा, अब दुनिया की सबसे बड़ी कार ब्रांड्स के साथ प्रतिस्पर्धा कर रहा था और साथ ही सबसे बड़ी मोटरसाइकिल कंपनी का मालिक भी था। यह एक जापानी गरीब लड़के की कहानी है, जो बच्चों की देखभाल करने से लेकर धरती की सबसे शक्तिशाली कंपनियों में से एक होंडा मोटर्स का निर्माण करने तक पहुंचा। कहानी 1906 में शुरू होती है, जब फुजी पर्वत के पैरों पर स्थित तेनरयू शिजुओका नामक एक छोटे से गरीबी से प्रभावित गांव में गिजेई होंडा और उनकी पत्नी ने अपने पहले बेटे सोइचिरो होंडा का स्वागत किया। सोइचिरो के पिता गांव के एक स्थानीय लोहार थे, जो दूसरे काम के रूप में बाइसिकल की मरम्मत भी करते थे, जबकि उनकी मां एक बुनकर थीं। आर्थिक रूप से कठिन परिस्थितियों में पले-बढ़े सोइचिरो ने अपने 5 भाइयों को चिकित्सा संसाधनों की कमी के कारण खो दिया। जब सोइचिरो की उम्र 8 वर्ष थी, वह गांव में घूम रहे थे, तभी उन्होंने एक अजीब आवाज सुनी जिसने उनका ध्यान खींचा। उन्होंने उस ध्वनि का पीछा किया और 4 पहियों पर घूमती एक अजीब मशीन को देखा। यह मशीन एक फोर्ड मॉडल टी थी और सोइचिरो उसे देखकर हैरान रह गए। यह पहली बार था जब उन्होंने कार देखी थी और वे समझ नहीं पा रहे थे कि यह अपने आप कैसे चल सकती है। जब वह उनके पास से गुजरी तो उन्होंने बिना सोचे समझे उसके पीछे जितना तेज हो सके दौड़ना शुरू कर दिया। यह अनुभव उनके जीवन में एक निशान छोड़ गया, जिसने हमेशा के लिए उनके वाहनों को देखने के तरीके को बदल दिया। उन्होंने कृषि मशीनों के ब्लेड का उपयोग करना और बाइसिकल की मरम्मत करना सीखा। वे हर प्रकार के उपकरण और इंजन से मोहित थे, लेकिन सोइचिरो को स्कूल जाने का विचार बिल्कुल पसंद नहीं था। उचित शिक्षा की तलाश करने के बजाय वे अपने बचपन का अधिकांश समय अपने पिता की मदद करके बाइसिकल की मरम्मत करने में बिताते थे। उनकी स्कूल में रुचि की कमी ने उनके ग्रेड पर इतना प्रभाव डाला कि उन्होंने अपने परिवार के स्टैंप को अपनी ग्रेड रिपोर्ट पर फर्जी करने के लिए जो रबर का टुकड़ा पाया, उसका इस्तेमाल किया। इस तरह उनके पिता को उनके खराब ग्रेड पर हस्ताक्षर करने और देखने की जरूरत नहीं थी। अंत में उन्हें इतना भाग्य नहीं मिला और वे पकड़े गए। उनके पिता ने उन्हें दंडित किया, उन्हें घुटने पर बिठाकर रखा और वे वहां पूरे दिन रहे। 1922 में भोजन करने की इच्छा से भरे हुए सोचिरो ने एक समाचार पत्र में एक विज्ञापन पढ़ा जो टोक्यो में एक मैकेनिकल वर्कशॉप आर्ट शोकाई के बारे में था। यह मानते हुए कि चूंकि व्यापार शहर के सबसे लोकप्रिय गैराजों में से एक था, उन्हें नए कर्मचारियों की जरूरत हो सकती थी। इसलिए उन्होंने आर्ट शोकाई को नौकरी के लिए एक पत्र लिखा और सौभाग्य से उन्हें सकारात्मक प्रतिक्रिया मिली। तब 15 वर्ष की उम्र में सोइचिरो ने स्कूल छोड़ा, घर छोड़ा और अपने सपनों की खोज में सीधे टोक्यो की ओर रुख किया। जब सोइचिरो टोक्यो पहुंचे तो वह वहां की तेज और अलग जीवन शैली को देखकर हैरान रह गए। जब वह वर्कशॉप पहुंचे तो दुकान के मालिक युसो सकाकीबारा ने पहले ही उनके लिए एक काम तैयार कर रखा था, उनके छोटे बेटे की देखभाल करना। सोइचिरो यह देखकर निराश हुए कि आने वाले महीनों में वे मुश्किल से ही कमाई कर पाए और उन्हें सौंपे गए एकमात्र काम बच्चे को पीठ पर उठाना था। वहां रुकने का एकमात्र कारण यह था कि वे अपने माता पिता के सामने असफल होकर घर वापस नहीं आना चाहते थे। समय के साथ मालिक अपने व्यापारिक व्यवसाय की बढ़ती मांग के साथ तालमेल नहीं बना पाए, इसलिए अंततः उन्होंने सोइचिरो को मदद के लिए बुलाया। छोटे सोइचिरो ने छोटे मोटे कामों से शुरुआत की, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने एक विश्वसनीय मैकेनिक के रूप में उन्नति की। उनकी प्रतिभा और समर्पण ने मालिक का ध्यान खींचा,
जिन्होंने फैसला किया कि वे छोटे सोइचिरो के साथ जुड़ेंगे और उन्हें न केवल मैकेनिकल मरम्मत के बारे में सिखाएंगे बल्कि व्यवसाय के वाणिज्यिक पहलू के बारे में भी सिखाएंगे। Anche se il lavoro di repressione di art shokai includeva sia automobilice bicyclette ai veicoli non erano così popolari come lo sono ora. A quel tempo, le auto in Giappone non erano solo un lassoce solo ai ricci potevano permettersi, ma anche la maggior parte delle auto erano importate dall'estero. Attraverso il suo lavoro, Soichiro si familiarizzò con una grande varietà di automobili, inclusi Lincolns, Mercedes, Daimlers e anche diverse motociclette che venivano portate in officina. Soichiro si impegnò in tutto ciò che poteva per espandere la sua conoscenza e comprensione del mestiere e fu proprio qui, attraverso questa azienda, che Soichiro si introdusse anche nel mondo delle corse automobilistiche. In che tempi gli sport motoristici stavano guadagnando popolarità in tutta Europa, America e anche in Giappone. E nel 1923, il signor Sakibara iniziò a costruire auto da corsa con l'aiuto dei suoi lavoratori, incluso Soichiro. Fu allora che fu creato l'auto più pregiata dell'officina, il Cardis. Il Cardis fu costruito utilizzando un motor usato di un biplano americano chiamato Cardis, montato sul telaio di un'altra auto americana, il Mitchell. Quest'auto gareggiò nel quinto campionato giapponese di automobili nel 1924, prendendo un impressionante primo posto con il fratello di Sakibara come pilota e Soichiro come ingegnere accompagnatore. Fu un'esperienza speciale per il giovane di 17 anni, da allora l'automobilismo era diventato la sua religione. Nel 1926, Soichiro fu arruolato per il servizio militare in Giappone, ma non superò gli esmi medici poiché rivelarono che era daltonico, quindi fu escluso dall'esercito e poté continuare a lavorare in art shokai. Sakibara voleva espandere la sua attività, quindi decise di aprire una filiale di art shokai a Hamamatsu. Credeva che non si fosse uomo miglior da lasciare in carica del giovane Soichiro e, all'età di 21 anni, Soichiro Honda fu chiamato a dirigere la nuova filiale. Tuttavia, l'officina di repressione di Soichiro ebbe problemi durante il primo anno, in gran parte perché la gente non si fidava di lasciare le proprie auto a qualcuno così giovane e così nuovo. Così Soichiro dovette sopravvivere con le auto scartate da altri garage. Eppure, il giovane utilizzò tutta la conoscenza e le abilità che aveva acquisito e, con il passare del tempo, riuscì a far crescere la sua attività con grande successo. Nell'anno 1930, il suo nuovo laboratorio passò da essere un lavoro di un solo uomo a un team di 30 persone. La filiale crebbe a un ritmo incredibile negli anni successivi e, con così tanto lavoro da fare, Soichiro dovette portare sua moglie per aiutarlo a gestire l'azienda. Anche se Soichiro era conosciuto come un meccanico di talento, era anche un gran pilota di corse, e questa fu un'altra abilità che lo aiutò a distinguersi tra ai suoi colleghi all'interno del suo laboratorio. Soichiro costruì un'auto da corsa che chiamò Jammatsu, con cui stabilì un record di velocità, guidando a 120 km/h, un record che si mantenne per 20 anni in Giappone. Tuttavia, le corse di quel tempo erano molto più pericolose di quanto lo siano ora e, nel giugno del 1936, Honda fu coinvolto in un forte incident mentre guidava il suo Jammatsu nella periferia di Tokyo, dove quasi perse la vita. Finì con l'avambraccio sinistro fratturato, una spalla lussata e il viso danneggiato. Nonostante avesse passato del tempo in ospedale a curare le sofferite, Soichiro tornò sulla pista solo 4 mesi dopo. Tuttavia, la sua famiglia non era di accordo con il suo ritorno alle corse e, dopo diverse discussioni con sua moglie e suo padre, Soichiro non tornò più a correre. Nel 1936,
Honda si stanco isi annoio del suo lavoro di represioni. Voleva fare qualcosa in più, così pianificò di passare alla produzione di Part 1 di automobili. Propose di convertire la filiale di Jammatsu in una società separata per questo scopo, ma gli azionisti dell'azienda non erano di accordo con lui. Gli investitori videro che gli ordini attuali e il carico di lavoro dell'officina stavano generando sufficienti profitti e non volevano rischiare con un altro business che ritenevano non necessario. A causa di CIO, Soichiro decise di aprire la sua propria azienda per produrre anelli di pistone e fondo Tokai Seki Heavy Industry. Pose il suo amico più stretto, Chichiro Kato, come president della sua nuova azienda. Soichiro e Kato lavorarono instancabilmente nel loro nuova impresa e insieme iniziarono un centro di ricerca per gli anelli dei pistoni. Soichiro in particolare lavorava ancora nella sua filiale di Hamamatsu, passando le sue giornate nell'officina di represioni e le sue noti a sviluppare pistoni. Per molto tempo, lottarono per raggiungere qualche successo e, negli anni successivi, Soichiro lavorò così tanto che finì per perdere molto peso e il suo viso appariva emaciato. Tutto lo stress che subiva il suo corpo e la sua mente lo facevano sembrare una persona completamente diversa. E dopo una serie di fallimenti, Soichiro decise di iscriversi come student part-time all'Istituto Industriale di Jammatsu per migliorare la sua conoscenza della metallurgia. Non fu fino al 1939 che Soichiro creò finalmente un pistone di successo. Convinto del suo design, si dimise dal suo lavoro in art Shokai e procedette a lavorare a tempo pieno nella sua nuova impresa. Honda iniziò a produrre pistoni giorno dopo giorno, ma le sue creazioni avevano ancora difetti e mancavano della qualità necessaria. Toyota contattò Soichiro per produrre pistoni per la loro azienda e, dei 50 che inviò, solo TRI superarono lo standard di Toyota. Fu una grande delusione per Soichiro, ma non si arrise. Passò gli anni successivi viaggiando per il Giappone, visitando aziende e università per migliorare la sua conoscenza sulla produzione di anelli di pistone. E dopo aver guadagnato fiducia nella sua conoscenza ed esperienza, Soichiro si provò di nuovo il risultato fu incredibile. I suoi nuovi pistoni non solo superarono il controllo di qualità, ma iniziarono anche a ricevere ordini da tutto il paese, tanto che l'azienda dovette assumere circa 2000 persone solo per stare al passo con gli ordini. Le cose iniziarono a sembrare molto positive per Soichiro e la sua azienda fino a quando il Giappone scoppiò la guerra del Pacifico nel 1941 e l'azienda di Soichiro passò sotto il comando e il controllo diretto del Ministero delle Munizioni. L'anno successivo, Toyota prese il controllo del 45% del capital social dell'azienda e Soichiro fu degradato dal suo ruolo di president a director generale. Le cose andarono di meglio in peggio, poiché molti uomini che lavoravano per Honda dovettero dimettersi dal lavoro essendo stati arruolati per il servizio militare e la sua azienda iniziò a declinare. Soichiro fece tutto il possibile per mantenere a galla la sua impresa, ma non era preparato a CIO che sarebbe accaduto in seguito. Nel 1944, le sirene di attacco aereo iniziarono a intensificarsi in Giappone e divenne evidente che il paese stava andando incontro a una sconfitta. Jammatsu era in gran pericolo e l'azienda di Soichiro fu colpita da una bomba, distruggendo tutta la fabbrica. L'azienda subì una seconda sfortuna nel gennaio del 1945, quando il terremoto di Nankai scosse la regione e abbatté la seconda fabbrica di Honda. Il Giappone si arrise infine nell'agosto del 1945, ma a quel punto Soichiro aveva perso quasi tutto. Dopo la guerra,
Soichiro decides di vendere CIO che rimaneva della sua azienda a Toyota per una somma di 450.000 yen e annunzio pubblicamente che si sarebbe preso una pausa per riflettere sul futuro, dato che il Giappone era in rovina. Un anno dopo la guerra, il Giappone stava attraversando un crollo economico che minacciava la vita dei suoi cittadini. Si era scarsità di cibo, vestiti e rifugio, e le risers erano lesionate. Di conseguenza, Soichiro non riuscì nemmeno a trovare abbastanza benzina per guidare la sua auto né a comprare cibo per la sua famiglia. Un giorno, Soichiro trovò un motor generator che apparteneva all'esercito imperial giapponese, che era stato usato durante la guerra per alimentare una radio senza fili. Rimasto affascinato dal motor e, dopo aver scoperto come funzionava, ebbe un'idea brillante che succederebbe collegasse questo motor a una bicicletta. Non si trattava di una nuova invenzione, la pratica di mettere motori su una bicicletta era comune in Europa e alcuni erano persino arrivati in Giappone, ma Soichiro sapeva che il paese aveva disperatamente bisogno di un trasporto economico. Così, nel 1946, riutilizzò il suo vecchio magazzino per stabilire l'Istituto di Ricerca Tecnica Honda con l'unico scopo di trovare un modo per creare motociclette. Lui e un team di 12 uomini portarono avanti la sua idea e riuscirono ad assemblare una motocicletta con motori ghia usti, insieme ad altre part 1 di ricambio. Quest nuove biciclette divennero immediatamente un successo e iniziarono ad arrivare ordini da diverse part 1 del paese. Molto presto, Soichiro rimase senza motori usti, così decise di progettare e sviluppare un motor proprio. Nel 1947, fu creato il motor tipo EE, per la prima volta nella storia, il nome di Honda fu inciso su una macchina. Soichiro fondò la Honda Motor Company nel 1948 con lo scopo iniziale di costruire motociclette per aiutare a mobilitare i giapponesi. Il problema ora era che Soichiro aveva bisogno di più denaro per espandere la sua produzione, così scrisse una lettera aperta a 18.000 proprietari di negozi di biciclette in Giappone, dicendo loro che aveva trovato una soluzione per rimettere in moto il paese. Delle 18.000 attività a cui scrisse, Ricevette 3.000 risposte positive e quest fornirono a Honda i fondi necessari per realizzare le supreme spedizioni. Un anno dopo, l'azienda creò la sua prima motocicletta completa, il modello D. Sebbene il modello D fosse un grande successo per Honda, era troppo grande e pesante per il suo tempo, quindi solo poche persone finirono per acquistare la moto. Soichiro non era soddisfatto di questo, così smontò la moto e lavorò molte ore per farne un'altra più piccola e leggera. Dopo tiari anni di tentativi ed errori, Honda riuscì a costruire un'altra motocicletta, che chiamò Super Cub. Il Super Cub ottenne vendite istantanee ed ebbe così tanto successo nel paese che vinse il premio dell'imperatore. Honda si unì anche alle forze con l'investitore Takeo Fujisawa, che fornì il capital necessario, nonché strategie finanziarie e di marketing. Questa partnership divenne la base fondamentale su cui fu costruita la Honda Motor. Il Super Cub arrivò negli Stati Uniti nel 1958 con un prezzo di appena $295, che era un quarto del prezzo delle altre motociclette statunitensi. Grazie alle tattiche di marketing e ingegneria dell'azienda, superò in vendite sia EMS che Harley Davidson nei rispettivi mercati locali. Ma a quel tempo, Soichiro aveva anche espanso il suo marchio di moto al mondo delle corse. Le corse allora erano più di uno sport, erano la più grande piattaforma dove le aziende potevano mostrare le loro automobili e motociclette al resto del mondo. Soichiro viaggiò in tutto il mondo per vedere queste corse, studiando ed esaminando tutte le moto dei suoi concorrenti. Infatti, durante la sua carriera in pista,
Ogni voltace UNO dei suo concorrenti stabiliva un record, Honda portava a casa quest informazioni si sforzava di superare. Fu questa attitudine che portò le moto Honda da una terribile e deludente primavera internazionale nel 1954 a vincere il premio per squadra nel TT dell'Isola di Man nel 1959, la più grande gara di moto del mondo. 2 anni più tardi, Honda avrebbe vinto nuovamente nel TT dell'Isola di Man e il suo successo in pista mise il nome di Honda sotto ai riflettori di tutto il mondo. Nel decennio del 1960, Honda divenne la più grande azienda di motociclette del mondo. Dopo il lancio del Honda Dream nel 1949, avevano prodotto un totale di 10 milioni di moto entro il 1968. Tuttavia, diventare la più grande azienda di motociclette non era sufficiente per Soichiro. Aveva un altro grande sogno che perseguiva fin dall'età di 8 anni, ed era nientemeno che entrare nell'industria automobilistica. Quando Soichiro annunciò che sarebbe entrato nel mercato dell'auto, molte persone lo avvertirono che era troppo rischioso per la sua azienda e che sarebbe stato meglio produrre solo motociclette. A quel tempo, il Giappone aveva Nissan, Toyota e altre aziende che competivano nel difficile mondo del mercato automobilistico. Alcuni funzionari giapponesi tentarono di convincere Soichiro che il paese non aveva bisogno di un altro produttore di auto, ma Soichiro ignorò completamente le loro opinioni. Honda debuttò con la sua prima auto nel 1963 con il lancio del Minicamion T360, un piccolo ma robusto camion. Sfortunatamente, il T360 non ottenne molta attenzione, quindi fu seguito dal primo auto sportiva di Honda, la S500. Questa S500 era un'auto a due porte con trasmissione a 4 velocità, capace di raggiungere le 80 miglia orari. Era un'auto piccola ma molto fluida e facile da guidare, ma purtroppo furono costruiti solo circa 1300 esemplari di questo modello, rendendolo uno dei Honda più rari al mondo. Ma, come aveva fatto con le sue motociclette, Honda introdusse anche le sue auto nel mondo delle corse. La Honda RA271 fece il suo debutto in Formula 1 nel Gran Premio del Belgio del 1964. Honda impiegò solo un anno per ottenere la sua prima vittoria nel Gran Premio del Messico del 1965 con il suo nuovo successore, la RA272. Ma nonostante il suo successo immediato in pista, Honda era ancora lontana dal battere ai suoi concorrenti nel mercato automobilistico, quindi si prese una pausa dalle corse e concentrò la sua attenzione sulla costruzione di uno degli auto più di successo sul mercato automobilistico, la Honda Civic. Honda debuttò con il suo nuovo modello nel 1972 e, negli anni successivi, divenne una delle auto più popolari al mondo. Una delle ragioni del suo successo, specialmente nei mercati europei e americani, fu dovuta alla crisi petrolifera degli anni 70. Durante questo periodo, la carenza di carburante si diffuse in tutto il mondo e per affrontare CIO, Soichiro ideò un metodo completamente nuovo per la gestione del carburante, chiamato combustion composta a vortice. Questo permise alle persone di viaggiare distanze più lunghe con la loro auto senza bruciare molto carburante. La Honda Civic affrontò anche il problema dell'inquinamento causato dai gas di scarico eliminando il convertitore catalitico dai suoi veicoli, qualcosa che altri grandi produttori di auto non consideravano in quel momento. E così, Honda stava rapidamente diventando popolare nel mercato automobilistico. Anche se gli americani compravano la Civic più che altro per necessità, fu la Honda Accord a cambiare davvero le cose. Inizialmente, la Honda Accord debuttò come un'auto compatta hatchback, ma in seguito si espanse ai modelli berlina.
Questo nuovo modello conteneva la stessa efficienza di carburante del Civic, ma con dimensioni moderate e, grazie alla sua comodità e spazio interno, la Honda Accord divenne in seguito una delle berline più vendute nella storia dell'automobile. All'inizio degli anni 80, la Honda Motor Company era il terzo maggior produttore di auto in Giappone e alla fine del decennio era la terza azienda di automobili più grande del pianeta. Soichiro Honda si ritirò dall'azienda nel 1973 e morì il 5 agosto del 1991. Guardando indietro al mio lavoro, sento di non aver fatto altro che errori, fallimenti e gravi omissioni, ma sono orgoglioso dei risultati raggiunti. Anche se ho commesso un errore dopo l'altro, ai miei errori e fallimenti non sono mai avvenuti per le stesse ragioni. Honda si ora espansa in molte altre industrie, inclusi jet, motori per barche, attrezzature energetici e robot, solo per citarne alcuni. Grazie a tutti per essere rimasti fino alla fine, assicuratevi di iscrivervi e mettere MIPS al video. Fino ad allora, ci vediamo alla prossima.